Soy nido canta, canta, por rispetto e onore. E la saluto con amore, questa gente dotta canta. Un saluto cordiale con una che ne Sardegna. Un saluto cordiale con buona che me ne Sardegna. Seguiamo queste radea de Sagara isola mia. Saghi
Beh, con su canto in re, questa vocis de saludo, i vocis de sa la poesia de Pantaleo Serra, di Orticali, sa chiamo est una dea, un canto famato e cantato sempre dai scantatori, sì. E questo poi si salutai, poi si vai intrai a entra sa puntata de oggi, pausa sa puntata questa de 8 e devo tornare subito grazie ai amici, poiché i cantatori e i amici si vinti quando c'è sta bisogno di essos e noi su seus zerriaus e spunti torraus e dunque grazie a Tino Bazzoni, de Usini, cantatori e maestro, grazie de essi torrao e Gianni De Nanni, cantatori con questa bella sensibilità con su canto e con sa poesia, con sa poetica cosa sua, grazie a Gianni De Nanni e un altro amico de Pultu Torre che è torrao, Antonio Masia, suonatori che ha cominciato a sa sola, di autodidatta, iscuttendi capizza e si è posto a suonare e entrare subito in questo mondo del suo canto, grazie a dunque a Antonio Masia. Si può dei sezzi tranquillo, si può in modo non cose gestionai, impari a Danieli Giallara. Beh, adesso torna solo, questa puntata dei 4, questa puntata dei 8, non sono d'uso a contare subito dei scanti. Potete andare subito cali esti su tema o istemasa dessa puntata de oggi. Poi si sei seguiu, amigos caros, dessa radio televisione sarda, si è seguiu in re questa trasmissione che conta da contos de cantadoris, de cantus, contos e fainas dessa carriera des cantadoris e des cantus e tottu. E viu che ad ogni gita, in ogni puntata, poi andavo su 2 volte a sta gita in sa radio televisione sarda, in ogni puntata andavo a paga a seguire questa che è sa liturgia, sa organizzazione e tutto dessa gara. E oggi a onde siamo arrivati su Daniele? Saluto a tutti, oggi siamo imbatti a fare dei cantos che non sempre si cantano in sa gara a chi terra. Sono cantos che, una ragione o un'altra, a volte si vagano e a volte non si vagano. Fatto l'esempio del solmutto da Samala, in ue cantadores fanno finta de brigare tra no. e ducas si indenaran de ogni colore, sempre solmutto a Samala o a disprezio, sono sempre con su metro de solmuttos, in una bestunisteri di una dorrada, però in sisterrida si potete iscrivere e andare su chi si gerede, e invece in sa dorrada veste su suzzo, su coro de su chi chiede narre su cantatore e ducas o fai da male de su collega o fai da male le ande in brulla sempre, brulla paris con su chitarrista o con su fisarmonicista. Un altro dei cantos che non si cantano meda o che non si cantano in ogni serata del canto a chitarra è sa Viaghesa Antica. Un canto che è stato registrato da primo da De Sole, che fu Piaghesu. Antonino? Antoni De Sole, de Viaghe, che lo registra in su 31 e infatti in su titolo veste Boghesa Antica al de Viaghe, sa Viaghesa. È un canto che assimizza da sunessi come accoldo solamente in nottas a sa Vilonzana, a sa Vilognana, anzi, sì. In ue si accompagna su canto con s'accoldo de su do e su sol settimo e poi si ripete tutto al voltas e quasi sempre sul dual verso in ottonario de 8 sillabas sono quasi sempre uguali, vada pittica variazione, se poi si ripete disull'ultimo del dual verso e poi si va che in un passaggio poi sa calata a re. Un altro canto che non si canta da sempre è su Drallallero, che è il stato registrato la prima volta in su 60, da Capizza, Virdis e Cubeddo Suezzo, con su titolo Stornelli Galluresi. E difatti si cantano una trallallera in gadduresu, ma meda più facile da chi si canta dove. Come noi sempre con verso batto verso brullano, sonaramos,
i gue invece cantano batto versos in gadduresu. Sa prima e sa seconda, su primo e su secondo verso, in sa registrazione che hanno fatto Cavizza con Virdis e con Cubeddu in un altro disco, sono praticamente uguali, si ripetono la stessa cosa finché ad andare sul ritornello del trallallero la illalla. E poi un altro canto che si canta ormai non si canta più in gara, si cantava poco finché prima, era Graminatoglia o Filugnana Antica, e no che bisogna de comprendere che bada varias interpretazioni di questo canto, di suo nome, di suo canto. Su canto è il nudido, però su nome va qualche cosa che non torna da casa. Su primo che l'ha registrata è il bistato Ciccheddu Mannoni e l'ha registrata Filugnana. È il suo unico canto che non finiti in sa nota di Surè, è il suo unico. Prima si cantai di Deo la Pintesa cantata in garas in su 60 batteri in una gara in Webeste Cubeddu Suezzo, Mario Scanu e Mannoni accompagnato da Adolfo Merella e la cantano con s'accoldo con sa nota di su mi e la. Invece Mannoni l'ha registrata in suo anno posa etichetta di Mario Cervi in su 60 batteri mi pare in s'accoldo de do e sol settimo, però in donzi caso è il suo unico canto che non andata a finire in s'accoldo de Surè. Dunque, tu a Sarremonau, sa via Chiesa antica di Antoni De Sole e tutto quanto, ma sa differenza fra a pizzo de sa via Chiesa antica e sa via Chiesa, quali esti? In su disco di chi ha registrato vari con Cossu e Porcheddu, in boges noas de piaghe sono boges a re normales. Chi va via da De Sole e chi poi non torna a fare quasi tutto dopo questa registrazione. Perché poi questo stress sono diventati lo ascoltano in tuttue, sono ricco, sono poniano in carrella sul grammofono che hanno tutti, podiano avere in domo, la disponibilità di avere un grammofono e facciano ascoltare questo disco a tutto su chinato. Chi si riuniano, come prima facciano in su fuoco, in su fuochile, quando si fa dai a su zero, so sconto, in so sconto, poniamo su grammofono e intendiamo questo stress cantatore. Dunque, in su palco tu hai in sa gara non si canta sempre sa Graminatoglia o Filugnana Antica e usaperi, ma non si canta nemmanco su sa voce a ballo, cioè i cantatori si non cantano già mai raramente. Si vaga, su canta chitarra forse è l'unico genere che è stato attento finza a su chighere sa gente o è stato attento a sa gente che le sta ascoltando in questo momento e finza in sa zona in noi cantante. Dunque su ballo che come è storrau bene, si vaga in tutta la Sardegna. Prima fu solo fatto dai gruppi folk naramos, come invece ballano tutti in piazza, in ballano tutto. E dunque noi spuru qualche volta fa che parte, dopo sol mutto quasi sempre si facciano un ballo saldo. O fatto solo da sa chitarra e da fisarmonica oppure finza sa cantato. Bene, questo. Tu hai, prima che si hanno queste registrazioni, ha ricordato Mario Cervo. Mi ha da pratica a comprendere meglio su come testi si storia della discografia in Sardegna, cioè chi ne è calivientas i logo dove si poteva registrare, così che si arrivava su casa discografica e plus presto chi ne è, chi distribuiva, chi faceva a regogliera, il riferimento su che ci viene pensando su questo disco. Io penso, oggi è stato su Vundua a Intro e Sisre di Franco Madao, c'è questa fondazione di Mario Cervo in Terranoa, però finché si arrivai a oggi, che appunto ricordo su questo di un logo, su di Portumanno, prima come ti via da sa distribuzione, sa registrazione, sa etichetta, sa contami una varia storia. Sa prima registrazione è uno della La Voce del Padrone,
questo disco de sole, cose, perché Però continentali, sì, in nazionali Italia. si poteva andare. E difatti, dopo la guerra, sos cantadores registrani po etichetas italianas, Fonicetra, Vis Radio, bi registrani totus os mezus cantantes italianos e no. E finza su cantu saldo fu registrau in IE. E dopo sun begnos atteros chi si sono appassionados a sa discografia, tipu Medinas, chi est naramos su produttore de esas cantones prus intesas, lo scudetto in Sardegna, totu cussu filone el bistau registrau da issu. Biat una casa discografica, naramo, in cui si registraini sos cantadores importante in Rotelli, in dia da un'attera o atteral duas in Tattari, e ducas, sicuramente bia da mercau, sa gente queria di intendere sos cantadores, e ducas medas han fatto, sono diventaus produttores de cassettas. Noi ci viera la Strega Record, mi Sì, pare. sì, Aedo, Aedo. Tecno, in da de calesisia de Zenia. E finza al Mario Cervo, in sos annos 60, ha registrato sol Mannol de Assora, Mannoni e Mario Scanu. Los ha registrato. Poi Sissu ha fatto su chi vaghiana e chi vaghen ancora, tutti appassionados. Andaini in giro in salbidas e registraini o con su magnetofono, poi con sas cassettas. E ducas, a parte tutte le produzioni industriales, naramos, Certo. bisogna la registrazione delle garas amatoriales, che sono importantissime, che poi sono su cui noi appassionados e noi cantadores. Praticamente questo che fai su geloso, questo sa registratore, tu sei viendo in moi, proprio questo via da uno dei registratori, proprio usato per registrare i garas in Sandus. Grazie ai questi strumenti che hanno portato in Sardegna, teneus un montone di repertorio, di ricchezza, manna e de cantatori, de voci de cantatori, oi e tutto. E poi è un audio di questo fondo che tiene Sisre, è un audio della fondazione Mario Cervo in Terranoa, ma seguiti però sa registrazione, cioè oi ci funti cantatori che registrano oi discos o scetti a registrazioni si posa rete internet, posso web, questa non si bene tipo su discos, non come te sul mondo de oi. Sul mondo deo non va prusu, allora, da un momento l'ultimo CD, fu un buon disco, ma fu CD, che ha provato, l'ha provato in suo 2013, e Franco Madao, che li ha fatto questo su Dribaglie, fu già lamentoso, l'ho fatto per passione, l'ho fatto che l'ha sempre fatto, e che l'udeppo va che può mandare in avanti questa tradizione, così no, a me non mi entra nulla. Già a Sora, e se mi fai dando delle brulde 20 anni, sul mercato non bevu prusu. Ho bevuto, ma avuto proprio dei pagos appassionati che comporaini su CD, come non va più nessuno praticamente che registra da ormai, come siamo su internet, Facebook, social, e ducas il drivesso su modo di intendere sa gara chitarra e sa musica tradizionale salda. Franco Madò ha fatto un traballo in Portumanno di Aderos, io da Puntegno, de Vago, poi volemmo registrare un'intervista, poi si contai di questa, sul mondo delle registrazioni, ma non c'è stata questa possibilità. Io spero che in puntata che usa fai a tenere questa possibilità di un tempo, poi intendi questa voce sua, a pizza gusto, a pizza questa motivazione, a pizza questa a registrazioni, che è una cosa di importante, poi oggi e tutto noi teniamo ancora cascittas e discos a 45 giro, che io mancai portavo in digitali, però atturano come beni fisici, materiali, che potevo castiai, a regolli come cosa di ricchezza, e ascoltai grazie a invece alla digitalizzazione che si offre. Posso aggiungere una cosa, Franco, a su che mi annau tempo saigomo, alleau tutto sul diritto di tutto questa pitticasa case discografiche della Sardegna, due casa, come tapponavo prima, Mario Cervo bada brude semizza tra CD, discos, bobinas e cantu e su este.
altrettanto umano sicuramente l'archivio de Franco Madau, che ha tutta la musica sarda, non solo su canta chitarra, da sa fine del 1965 fino a non naro a oe, ma fino a de che bindi che hanno sai come. Ducas è un repertorio e un archivio enorme. Enorme, sì, sì, è vero. E poi, grazie a Dio, questo fondo do Deni Sistre, l'Istituto Regionale Superiore Etnografico de Nugoro, e dunque, se in cui si deve tutta questa ricchezza, si può di iscuttai, castiai e tutto canto. E prima di arrivare a Sudema, torrai a Sudema de oi, iscutendi scanto su chi Daniele Gialla da Remonau, sa via Chiesa Antica, Graminatoglia, e Muttoso a disprezzo, tra l'allera e tutto canto, ma voglio fare una regione a pizzesa estetica dei scantatori, su look. Poi i scantatori si funti sempre come ti funti oi, a giacca e cravatta, camisa, sempre eleganti, sì, ma non hanno mai vestito in vestiti sardo, in tradizione sarda, no? No. Com'è questa cosa? Ma isatro pensate che quando imbattiato un cantatore in una idda, fu come che imbattiato un cantatore italiano o istranzo in dal nostro aldeoe, e ducasa fu di una grande festa. E isso penso da suo modo di esistere di Tio Niccolino, di essere elegantes, così distinguere da altri, che isso pigai a palco e isso funi si spettacolo desa festa. E ducasa questa maniera di mol vestire sempre la barra da gasi. Poi il deo può tornare a pizzino, a me mi dai a fastidio la cravatta, è una cosa che non tollero. E ducasa a sora non la punia, che non querio essere bezzo. Come non me la ponzo che Elzo è giovane e ducasa. Però si usa a mera, questo maglionetto a Izzi, a girocollo, tanti usano a mera cantatori, sanno essa verità, che commenti a tu non orienta questa cravatta, ma fiante eleganti sa cittotto con questo maglionetto. Però è bello che da inzando su finza saoi, antisichiu dotto, su questa maniera di si vestire con giacca e cravatta, e dunque è una bella cosa. E oggi è tutto. Tino, Gianni, i suonatori pure, no? Certo, sempre obbligatorio, certo. Poi su 78. Dunque, tornavo a questa Graminatoglia. Este un canto, poteva un canto di traballo, e nasce a intro sul mondo dei femmine, sì. e sul traballo. Contami da come è un canto in lingua gaduresa, e fare parte o fare a parte dello scanto della gadura, che sono tutto collegato a suo tribaglio. La filugnana sul canto della femmina schifila in salana, la graminatoglia ti adesso sul canto della femmina sa chi ogaini sa scosa, la cardatura da salana. La bibinnadora educa di ad essere su canto che si fa da quando si innennaidi. Sono tutti cantos legati a su tribaglio, a su mondo del tribaglio, è fatto quasi sempre da feminas. Poi sono bintraus a fare parte della gara quando sono in battio su scantatore della gadura. Chi hanno posto in sa gara su chi schiane issos della zona soro, so scanto del sistazzo del gaduresos, e ducasa sono tutto cantos del suo tribaglio, come sul muto lo canta in sempre sal femmina, certo. In calisi sia tribaglio che variano. E poi usaviri quando vadeusu quando eusa regionai a pizza sul mondo dei scantadoras a femmine, problematica se tutto canti dentro, può azia in su palco, impare i somni e tutto canto, ma cosa che sta un altro momento. E poi proprio a pizzo del fatto che un scanto persone se anti a Remonau e numenau sa Graminatoglia, commente
filuniana antica, ah no, c'è proprio un esempio che noi abbiamo registrato proprio 20 anni fa, in 2005, ci vede Franco De Muro accompagnato da questa chitarra sa Ovation de Giovanni Pugioni e io ho cantato proprio una graminatoria, però issu vi ha presentato come filoniana antica e mi fa piacere dopo 20 anni a si davai biri e ascoltai. Fila, fila, filugnana, e tugna di filuna ciuna. Appintendiato vitola, e appintendiato vitola, nel filo vai e nell'ana. Ne filo vai e ancora sei filigrana, ancora sei filigrana, e come candele ancora sei furacore, ancora sei furacore, e come canteria ancora sei furacore, come canderia come canderia fila, fila, filugnana, tugna di filunacciola. Tugna di figliolacciola. Tugna di Grazie. Dunque, sa, graminatoria o filoniana antica, noi sa costantato te due, sa, Sì, no? sul Come canto so si assimizza, in che Franco, paris con Giovanni, ha fatto canto alla filugnana, chi ha registrato prima Stangoni con suo coro de Agius e poi sì Matteo Peru, sempre con un altro coro de Agius. È un'altra versione che sa graminatoia è più facile, sono proprio due versos e in ultimo, che poi si abbarrano sempre in questo due accordos e basta, solo in ultima faghiano un passaggio può finire su canto. E tutti gue poi su canto, e dai gue non chessi. Questa è una versione appena riflessa, chi cantaini cantorel de Agius, e ti adesso sa vilugnana. io ho ascoltato la chitarra di Giovanni Pugioni, che però Giovanni ha fatto una carriera manna, impara a Sasorri con due Pugioni, ma mi pare che non si è mai accostato a questa gara, non ha mai accompagnato a gara. In gara non ha mai accompagnato, si è avvicinato come da un po' di tempo a suo canto a Tagia, della zona sua, però gara a chitarra non l'ha mai fatto.
faghiada con sa sorre e cantai calchi canto de sa gara chitarra, da corsicana, vaghian Nuoresa. Nuoresa. Ha fatto una sigla bella, Sì. manna, che attento, ci vemmo Deu in Sandu, in Sardegna canta, e ha fatto una Nuoresa con suo trenigeddu, che andai una cosa de, attento, famma manna e tutto. E dunque, se noi tornausu sempre a Regionendi con su tema de scanto de oi, poteusu entrare in maniera profonda a intra sa via chiesa. E ogni gira tenuto questa possibilità di bere e ascoltare una scheda che si fa di analisi proprio della chitarra, dunque del suo suono, della voce, questo accompagnamento, come si incrociano i voci, sa voce e il suo suono, e dunque si spiega dai versi di questo canto. E questo traballo, che è un traballo manno che ha scritto Marco Luzzo con Paolo Bravi, ma un traballo manno da fatto Massimo Pinna, dove impari, può da montare tutte queste cose, si torrai la possibilità di comprendere meglio e te sa via chiesa grazie a questo filmato che vi uso noi. Su canto a sa via chiesa è il naschidu e lei ha suo nome da Saida de Piaghe. Sa via chiesa, quando si cantata, si vaghe dopo so scanto il Gaddurese filugnana, e prima de su secondo canto in re. In donzioghe si cantano a duos o batto versos de 8 sillabas. Sa via chiesa si può dividere in 2 partes. In su primo verso, su cantatore dà s'accoldo de su do, piga da sol, fa che un pitticco passaggio tra sol e la, e poi il da su sol cala da do. In su secondo verso, torna da fare su mattessi cammino melodico. Columba non dorma sola, che il cadio una compagnia. In s'ultima parte d'esaoghe si ripeti su secondo verso, si canta ad un giro chi selbi prosacalata al re, chi viniti saboghe de sa via chiesa. Che il cadio una compagnia. S'accompagnamento de sa chitarra si vaga in so s'accoldo de do e sol settimo. Come su chitarrista accompagna su canto nota pro nota. Su tempo de sal notas si tornano a fare finza in sa spicchiatas che abberino su canto e faghen passare su cantatore tra sa prima e sa seconda boghe. Columba non dorma sola, che il cadio una compagnia, che il cadio una Beh, si aiuta a me a comprendere su canto, però ti domando, Daniele, sempre quando tornavo su noi, dopo che io subivo questa scheda, ti domando a tu
pensamento cosa tua, a pizza questo canto, e ti ha portato a pensare questa scheda di Marco Luzzo. Beh, in questa scheda abbiamo inteso Marco Manca che va che è un esempio di Piaghesa e abbiamo visto inteso e leggito e abbiamo compreso pure che in Piaghesa si cantano due versi sempre di 8 sillabi, praticamente su primo e su secondo sono quasi sempre uguali e tengono un giro, un cammino della notte, un cammino armonico della melodia che muove in suo accordo, in sal notte al desu do e desu sol settimo. Si ripete due volte e poi l'ultima volta si torna a ripetere sul secondo verso, poi la calata che ad andare a finire in s'accordo desu re. È un canto schematico meda, va pittica al variazione però sono tutti gue, la variazione della Piaghesa, non è come su canto in re, come su nuoresa che chi su cantatore tiene libertà de manna, in no che su canto è scusso e abbarra sempre in questa notte. Poi sì, bisogna denarre che in questa registrazione che ha fatto da Sole, Secchi lo accompagna do sol settimo, come invece so chitarrista della Zisabiere dopo quando l'hanno fatto che sono cantatore su chitarrista accompagna da notta pro notta in tutto su cammino che va che sa che è su cantatore. Dunque, poi ha riconosciuto che sa voce, si scheda da conta da Daniele Totto, dunque è sempre isso che ci da ballare a intre questa modalità di contare e di spiegare. E mi da piace, non è in programma a sapere, però siccome si questione dei Piaghese, dunque di uno canto a cappiao a Piaghi. Grazie ai cantatori, come ti andavo tu, la Piaghesa antica prima, la Piaghesa, come te storia, tutto canto. E sottieresa è stessa cosa, dunque è sta cappiata chini e ta simbilla a un di torra da questo canto. In su repertorio una ramo des alboghese de su canto a chitarra, bada boghese chi sono conoschi al da tottus e chi imbattene da gussaidda. Su canto a sottieresa è una oghe che si vaga di ottieri in su canto in re. È una oghe che per me saprò il manna che è più bella ottieresa che poi mai inteso, scusa chi vaghia da Maria Rosa Punzirudo, che fu di ottieri. Bel sadulesa, beste vinza saper fughesa, sono boghese che amo sconnoschiu da sos cantatore al bezzo e chi funi de gussaidda. Beh, questo vuol dire che su cantatori come t'annavo tu, Maria Rosa Punzirudo, fianta cantatori di importo mannumera, che teniano una personalità di manna, certo. E dunque lo riconosciano proprio grazie a non c'è a voce, a suo traggio, ma pure a sa modalità proprio che teniano. In questa prima registrazione, difatti, secondo me, si comprende bene, pochi conosce la storia del suo canto a chitarra e pochi hanno ascoltato i cantatori che hanno sempre cantato. In suo primo disco si comprende chi uno imbatte da Sagardura, chi uno è da Sanglona, chi uno è da un'altra zona. Si comprende proprio da Saoghe, da suo modo di pesare Saoghe, ma fino da suo timbro. Come tutta questa differenza non bisogna più, che su canto a chitarra si vaga in quasi tutta la Sardegna e come non vado un cantatore che identifica la zona dai noi imbattere, come sprusu omogeneo. Non c'è sa voce proprio sul raggio di un cantatore di oggi. Come posso aggiungere un'altra cosa, Ciccheddu Mannoni, può mie, fu di su cantatore gaddureso, De Lunaro, come ho fatto a ponau prima, mi piace su cantare con coldo. E Ducas ha piscultato meta su canto di Agius, che è su canto, naramoso, a piacere me, su bello. Adesso scanto con coldo, dopo su meo desai da mia, però e sa mesuoghe è sempre appena calante, noi stiamo proprio in sanotta giusta. E questa è una caratteristica, naramoso, desos cantores che imbattiano da Sagardura, fino al Ciccheddu Mannoni, noi proprio preciso in sanotta, però questo di abbarrare appena zutta, gli dà
una velatura, de malinconia, de un canto bello che ti distrae su coro. E dunque, e poi sulla Remona Waggius, come te canto a concordo, che è una cosa dei spazi, su cantatori Manno e Connotto, Stangoni, ha fatto una fortuna manna, come artista, e anche collaborato con Dario Fo, hanno fatto cose a livello nazionale di importanza. Sadizzo l'ha posto Gabriele D'Annunzio, tanto sì. può narrare una galletto di Gallura. Galletto di Gallura. Che lì era la Sidicirai, Dogna Mengiano, con suo canto su Galletto di Gallura, proprio D'Annunzio. E poi però tornavo su a Sani Mettotto del suo canto, cioè sa poesia, e in sa biaghesa si usa a me la poesia, e de quale struttura intanto si questionendi? Come te sempre 8 versi. E si cantano a dual verso, de quale si sia poesia, che può essere poesia de poetas che conosciamo, o finza al verso che non abbiamo mai fatto, verso che abbiamo inteso da atteros cantadores, da attera gente, e lo abbiamo imparato il gasi, a Uriga, e lo tramandiamo a chi hanno bene dopo. E noi, Crada Farina, non si porta a scegliere uno scanto verso, ma tutto questo componimento, tutta questa poesia che ha scritto Paolico Mossa, de Onolva, un grande poeta che ha scritto un montone di cose, e Mera de Gusto è diventato Cantus et Totto. E essa, Clara, ha piccato un testo, una poesia che si chiama Adori lontana, che è un canto che anti utilizzato noi scetti su canto a Sabiaghesa, ma poi canto spuro di questa gara. Bene cantato in salda sostenore, è una delle poesie più cantate in Sardegna. E intanto su domanda può piacere a questa regia, si può fare dire scuttai, ai cibieus, non scetti intendeu su Crara Farina, ma bieus proprio come è scritto e come è scritta questa poesia, e dunque ha cercato di comprendere meglio su testo. E ora giro prodè, sopra te in arguai e tue, chissà se mai bella d'ammenta ste me. De pianto largo rio sformosi non ses presente, e sospiro amargamente si tappo i sososo il mioso, chi canto mi luga in bioso, ti den sempre idolatrare. Caso disposto a passare trista sal dia sprodè tue, chissà se mai bella t'ammentas de me. In ogni lontana via deliriato mi appunto e a sas pedras pregunto, ues, dori mia? Dori prosagale dia milli mortes affrontare? Caso disposto a passare trista sal dia sprodè e tue, chissà se mai bella t'ammentas de me. In cale laru vozido, in cale murta novella, no appeo d'ori bella su nome tuo imprimido. Sadde promea ti schido questo nome in replicare, ca so disposto a passare trista sal dia sprodè, e tue, chissà se mai bella t'ammentas de me. Da chi naspri su dolore, viore, schirco into tue, ammentendemi chi due li dedicas tanto amore. Oh, gioia, in ogni viore mi pare di mirare, caso disposto a passare trista sal dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. Sempre chi su Rossignolo canta tristo in sa campagna, forse sa morta compagna, gioilende in tanto dolo, ai, sclamo, ai, chi solo, non se si no che a penare, caso disposto a passare trista sal dia sprodè, e tue, chissà se mai, bella t'ammentas de me. Sempre, cando a sa lontana, ue di desi una di enaro, in cui a fa cammie se zia dori galana, in oghe affabile e umana, giuresi de mi stimare. Caso disposto a passare, trista sal dia sprodè tue, chissà se mai, bella, t'ammentas de me. In galeno sojo a pro, assamente, ti mi parasa, e tamo mi narasa, tamo gustu coro estou. Ma mi schito, e dai no torro afflitto a lagrimare.
che sono disposto a passare tristas al dias pro te, e tue, chissà si mai, bella t'ammentas de me. Mai non ti voto, no, orvidale, idolo amato, con te che so schidato, dormito con te che so, de morte e spasimo sprosi, penso, affetto il giambare, che sono disposto a passare, tristas al dias pro te, e tue, chissà si mai, bella, t'ammentas de me.
e s'aposento a Sapua. Cambio mia soa Francisca. Cambio mia soa Francisca. Fiore de mendula frisca, a mi pare del saucatua, mi pare del Beh, Torrao, grazie a Diaderus, a Tino Pazzoni, a Gianni De Nanni, a Antonio Masia. Si potesse sempre voglio domandare una cosa, spiegavolo sul microfono, Tino, può piacere. In tanti siccome ti ho questionato dei svoggi, dei cantatori e dei cantus che si canta da prospago, come te gusto, e invece si può Tino Pazzoni, quali è su canto chi tieni di mancare dei brusu, un su coro di pragita a cantare dei brusu, e su canto onde a riconoscenti dei brusu sa voce del Tino Pazzoni, si cesti. Sì, un tipo di canto che mi piace, non può tornare in assoluto, capite? Tutto sul repertorio del suo canto giallo, del suo canto in re, fissamento a disperata. Veniva come gustavate, poi tenisi sul microfono proprio Sì. in faccia, non ti binti. Narramo che è personalizzata questa cosa, ma poco se in re, a me mi emoziona tanto. Però sono molto forse è su canto più che mi piace. È bellissimo pure il secondo canto in re, narramo dopo la Caduresa, la Filonzana, che su cantatore esprime su mezzo casao che casa. E poi la voce callente, come Quindi il suo secondo canto in re va bogas bella, bogas elaborata e finale melodiosa. E poi tu, Gianni? Ma su canto il re, su re so canto si narra, no? Sì. Su quanto il re, so in muttoso, che abbiamo da varioso, che abbiamo da modo diverso dello cantare, bisogna che sia più allegro, che sia più passato, e so canto classico in generale, dai. Dai su là, a su si bemolle e a seta imperata, che ti trazzano sani, ma non so canto proprio decoro. Uno chitarrista invece come è questa cosa? Tieni preferenze o è uguale ad ogni cosa? O si deve di tornare a Pogna con chi fa i suoi cantatori? Come è testa? La preferenza mia è musicalmente, fai dente, è improntata più su cantico classico. Miella, desisperata, si bemolle, cabata introduzione particolare che in base a saltava chi deve cantare potto narrare sa mia con sa chitarra e lo ponnere in condizione che da chi inizia a cantare sia tutto una cosa unica. Che suo compito del suo chitarrista non è fare a correre a fare cose che non entra nulla, è a seguire il suo canto, ma soprattutto di lo ponnere in sul luogo giusto. Il suo cantatore da chi inizia a cantare deve essere in domo sua. Quindi su canto classico può a me è su canto che più mi dà la possibilità con sa articolazione che bisogna in sa introduzione di arrivare a su chi
che il zodeo con suo cantatore, creare, come intenarano sosi spagnolo, el pathos. Beh, Col contatto. Daniele, a Sagattai in domu sua, bella questa cosa, vero? Su cantatori, a sigli, o su chitarrista che sigli su cantatori si catta di adero su un domu sua, è tranquillo, può cantare bene, si può concentrare a pizza e sabori, su desto, su interpretazioni, froligiai e tutto canta, no? Ma infatti sì, su difficile, esa parte più bella chi può fare che era un chitarrista e fare cantare bene un cantatore. Babbo, dopo incominciava a decannoso a cantare, però non schia suonare. E Ducas deppia sempre preguntare a Babbo de leare la chitarra e mi accompagnare. Mi sono straccato subito di questa cosa e era poi no, come mi imparas a fare due accordi? E la prima cosa che mi ha dato Babbo, dopo che abbiamo risultato a fare due notte, due accordi, mi ha detto, e ammanta di sempre, che su compito tu è a fare cantare bene chi è cantante. Bis. E su chitarrista è stato bellissimo su che ha detto Toni. Su cantatore si deve intendere in domu sua. Sì, mi piace a me sì. questa cosa. Torrao pago Daniele, sul discorso che ho fatto a pizzo della discografia. È un'auga, c'è questo bello fondo di Sisre, grazie a suo patrimonio e tutto di Franco Madao, che poi ha piegato Sisre. C'è questo bello fondo in sa fondazione dedicata a Mario Cervo, i 78, ad arrecorto disco, sono mandati a registrare, come hanno due, pure amatorialmente, in giro, in sgara, e tutto canto. Ma c'è pure un'altra cosa che si sta formando sempre di più, è sull'abimus dell'Università di Castello, sta raccogliendo materiale, dunque sa sempre più c'è questa possibilità di ascoltare in Cunisi. Ci funti tutto a recortas privatas, ci ne funti in metas ed è importante tutto. Basta da pensare Antonio Caria, Nino Manca, che hanno un montone cosa, Tore Carboni. Tore Carboni, anzi, di Tore Carboni, di domanda a regia si pone a Zutta, uno pago questa cantata de Graminatoia che ha registrato, mi ha donato proprio Tore Carboni del suo patrimonio Cosa Sua, ha registrata in su mese di aprile del 1950 una Graminatoia con voci di femmina che li pica su coro, non so da ascoltare su pago si accompagna in questo tempo su che sei ancora in pari, proprio grazie a tutta questa ricchezza che dedica Tore Carboni che ha digitalizzato e dunque si può ascoltare, pone in arrezzo e tutto canto. E in poi però arriviamo a un'altra parte di questa trasmissione nostra, poi come di sciesi, si stessi chi, poi sono già puntata questa de 8, ne ho fatto un medas e uso andare innanti a cabala di questo mese di Idas e dunque oggi usa intendi, usa topiai Franca Pinna. E questo poeta, intanto Franca Pinna tenere come questa bella rereo, questa è figlia di un grande cantatore Nanni Pinna. E il 78 è stata cantadora tradizionale a chitarra e fisarmonica, ma poi a pago a pigliare un'altra ruga. E essa si du conta, e non so da ascoltare su un precede, poi con Daniele Gialla e uso a regionale d'Orra Impari. Sono nascita e crescita in una domo e noi su quanto saldo non fido un passatempo, ma vedo un respiro di onzeria, ecco. Babbo mio, Nanni Pinna, che già maiana soprannominaiana su rete corsicana, che in sos annos che si vide in Terracco Pastore, si collegaia da con una radiolina, Radio Bastia, e intendia da questo bello scantoso, e il se lo sa che il fidoso elaborare, poi lo sa fatto intendere a su pubblico saldo, e in un primo tempo è stato difficile, noi che le pannazzettato luego, però poi appunto piacchende che l'hanno inserito in sta gara, quando si faria questa gara, bel stato questo spazio in cui appunto si cantava sta corsicana. E poi telefonare, babbo mio mi ha sempre imparato, insinzato sul rispetto per la oga e per la tradizione, capite? Crescere appunto
in questo ambiente, vedo un ambiente meda difficile, specialmente per una femmina, però è un paese ma povati spazio. E Bandaia da me da orgoglioso che si è ritirato da un bello vago tempo che emigrati in Germania, poi quando tornati su 1962 un vago tutto vi cambiata la musica, l'accompagnamento della chitarra, se canta a me con Adolfo Merella, infatti tutte le cantate in corsicana, Remi e là, deo la sapo con Adolfo Merella. E Naro, ho incominciato con questa tradizione, per istinto e un vago come per eredità naturale. Ma mentre che la prima volta la cantata a Oscheri, per la festa paesana di Santa Lucia, ma ho fatto coraggio, babbo mi narrà che non fio pronta, ma deo de starda come te sempre, so che fide piegare in palco. Sao che tremaia, ma intendia la volta di sucoro, che mi narraia, che mi sostenia, ecco. E con suo tempo ho sempre acquisito sicurezza e ho partecipato a salgare con un anno, incominciando dai tio Antoni De Sole, Cicchedo Mannoni, con Cupeddo Zanziano, Nenaldo Capizza, Chelo, Canu, Meloni, Mario Manno, ma vado in sfilza tutti i cantatori che ha sconosciuto, non è nata più uno che non ha cantato. Poi invece è stato arrivato il momento di una svolta, ma non tutta parisi in Namulgasi. Ha cominciato piano piano, ha cominciato con gitendemi chitarra fisarmonica e la uneddas, che tanto sa la uneddas me la suonaia da su mastro che apprezzano in tutto il mondo, Luigi Lai. E facciamo chitarra fisarmonica e la uneddas, che pro 20 anni appunto ha fatto questa gara, compare mio, Valerio Marra, sono un bravissimo chitarrista, Pietro Madau, Peppino Pipia, Nicolino Gavizza, Michele Senes, insomma vado in sfilza me da longa di tutto gusto al bravissimo artista Saldos. E dunque, la cabina sa contare, insomma, dei cantatori mannus, dei suonatori, è andato a Remonau diverso, Valerio Marras, che è un tendio, è uno scatto puntata a Oi, ho fatto un'intervista e tutto canto. Dunque, però, questa cosa di interesse è che, partendo da questo mondo, da questa tradizione, del suo canto a chitarra, in Medasa, poi, anti Scioverau, de fai una carriera, cosa è solo, come solista, la senti in gara, ma fa dentro sempre canto su Podeunai ispirato a questa tradizione. Sì, posa al feminas è successo me da questo. Sa prima che ha fatto questa cosa è stata Maria Teresa Cao, che incominciando da suo canto a chitarra, da suo repertorio della gara a chitarra, poi si aggiungia da atteras cantones in saldo, ma pensa qualche volta in italiano, e si accompagna con sa chitarra e sei tutto. Dopo di essa che hanno ammenta da Maria Carta. Maria Carta ha incominciato come in Salgaras con Aldo e Pippia, Paradiso in Re, il primo disco che ha fatto è quasi tutto di canto a chitarra, e poi si allassato su canto a chitarra e la torrà a pubblicare in qualche altro disco, però facendo altre cose sempre in lingua salda. Franca Pinna, penso in 88 allassato Salgaras, con suoi uomini e con sulle femmine, può fare una cosa sua, un spettacolo tutto suo, aggiungendo alla unedda e facendo sicuramente qualche canto del suo repertorio della gara chitarra, però facendo altre canzoni in saldo che averiano un pubblico prulmanno, un pubblico diverso da questo della gara chitarra. Possiamo narrare il dopo giorni, che ha fatto la stessa cosa, potremmo aggiungere il duo di Oliena, i Saspuru hanno incominciato Gasi e poi si dà la gara a chitarra e poi si sono andati a fare una cosa vicino a sa tradizione del suo canto a chitarra.
finza in sos omines ha successo qualche cosa, però non partiano da essere cantatori che poi hanno fatto un'altra via, che hanno severato un'altra via, un altro modo di cantare. Per sos omines è successo che qualche cantatore o musicista s'este avvicinato a su canto e a su repertorio de su canto a chitarra. Andrea Parodi. Femmunendi proprio gusto, Andrea Parodi. Andrea Parodi, Cordas e Cannas hanno fatto in qualche disco qualche cantone che fa parte del suo repertorio della gran chitarra. Franco Madau, Marino De Rosa in suo primo disco che ha fatto, bada Passaggio al Adolfo Merella. Con sal femminile mi sono intrigato, no? Spero che mi perdonate, Elena Ledda, un disco a Mentos del 1979, quasi tutto sopra della gara chitarra. Poi si sa fatto attero, ognuno sa musica la fa come l'intende, e ducas si sono isteggiadas ma non meda da su connotto. Elena Ledda, che io intendi in una registrazione, issa se sta accostata a questo mondo del suo canto sardo, prima campidanese, issa Quartucciaia, Ceresina, di questa zona di Castello, ma se sta accostata a suo canto loudorese, canto per la prima volta da di intendio ed enzando si applicava ispirazioni che cantare prima e con suo canto tradizionale, in maniera tradizionale, e poi come questa carriera cosa sua che ha cominciato a Biri non scelti in Sardegna, ma in tutto sul mondo del Mediterraneo, e dunque ha fatto rielaborazioni e tutto canto, però Pichendi sempre di questo mondo, di questa tradizione, e ha fatto una cosa internazionale di un valore di aderuso inestimabile. Come strumentista posso aggiungere Paolo Angeli, che l'ha molto vinto come studioso, che ha una chitarra salda, l'ha da abbelta, stravolta completamente, ed è diventato un'altra cosa. A volte si su fare qualche cantone sua ispirato a sos cantos de agius o a sos cantos o gadduresos de su canto a chitarra. Però è solo s'incominzo de un iazzu che ha fatto isso. Da una chitarra salda ha fatto tutto un altro viaggio in su che intendia da entre su coro. E ha in questa preparazione cosa sua, perché io poi ha studiato a Bologna, su Danza, ha applicato in sa laurea in etnomusicologia, ha seguito in Barcellona, dunque da tutta la Catalogna, dove c'è una bella tradizione di chitarra, anzi, poteva dire che questa chitarra che conoscevo noi, la conoscevo quando punta ribauso in spagnolo, se si tanti portare, è vero che è un liutto arabo, però è sta ribaundo in Sardegna con questa dominazione spagnola, e dunque se io applicavo medas cosas con questa capacità di cosa sua, e ha fatto un modello di chitarra connotto in calisi sia il logo, è unico a suo mondo. È unico a suo mondo. Dunque, Daniele, se io accanto a Terrai, accanto a Ribai a Serrai, questa puntata de 8 puro, ti domando, siccome ti domandai ai scantatori che punta a ribauso, funti torrauso, in noi in questa puntata in re, che a noi si preparano a suonare e a cantare, però prima, ma voglio tornare bene, tu hai fatto già in questa puntata che si raccontava questo mutto a Samala, poi però si sfutti in tono vago, ma torna in tampaci. Come te che funziona? Come te proprio su sviluppo è tutto di questo canto, di questo mutto? Beh, questo canto è il bistau, il bintrau a fare parte del suo repertorio della gara chitarra sicuramente dopo la guerra. Come tapponau il bistau registrato in Bantanoi da Cavizza, Virdis e Cubeggio Suezzo. E selbia da un uomo di spettacolo come Tio Nicolino Cavizza, che in Salgaras cantai paris con sos cantadores, custos mutos a Samala, in ue si le ha in giro tra issos, brigaini tra issos, e poi si vaghian savaghe. Fu un momento in cui su canto fu più spago, impegnato, fu più leggero, e in cui sa gente podia ridere di questa cosa che vaghian sos cantadores. Dunque, prima dei intendi però su canto, forse se Gianni Denanni voleva aggiungere qualcosa a pizza di questo canto che dopo fai? Portata pubblico con sul microfono, prima pure una forse si sollinare qualcosa e dopo ascoltare con piacere. No, pensa io che non mi fa chi si fa dare che non vai a tempo. No. Praticamente io che so, aggiungere appena una cosichetta a Sarino su molto solo dei prezzi.
Deo lo scrivo personalmente a Ricky Pruitt, che studia questa persona, che hanno Deo canta una muttetta a Daniele, Deo ha studiato questa persona, bello cazzo addosso, Gai fatto a Tonimasia e Gai fatto a Tino Bazzone, sempre fatto Gai. Che se no non ha senso cantare sempre queste cose di prima, no? Che non fa che ne manca a ridere, no? Non cundine in saldo generale. No, ma infatti la forza di questo canto è proprio questa, che si tenisi la possibilità di cantare a pizza essa persona, una cosa fatta appositamente poi, Sì, tiene sì. un'altra forza, Che se un'altra no possibilità. non ha sapore, non attacca, da dai, paga per auto. Andava bene, Sasa, noi ascoltavamo, prima di ascoltare si torno grazie a Tino Bazzoni, a Gianni Denanni, a Antonio Masia, torno grazie a Daniele Giallara, ma io sono compagno mio di questo viaggio che si offendi in pari e ho posto e ho concordato in pari, poi si contare sul mondo del suo cantachitarra, e torno grazie a Bosatrus, che si tiene pregeri, no, su questa puntata di noi, si osa tornare a dire con un altro argomento, che adesso questo argomento? Incomincia sul canto classico, su Miella. Miella, su primo dei cantos classicos, dunque se si piace, si appassiona da pure questa parte dessa gara, si potesse seguire e poi invece si che questo bello muto a disprezzo a Samala, che so intendi, dessa voce di Tino Bazzoni, di Gianni Denanni e sa chitarra di Antonio Masia. Grazie a Issusu. E succede un danno che mi è stata rotta questa cartella, grazie a Issusu e grazie a vosaltros. Ne su palato e su duca non fa che ne incagliari a sa fine su mese su palato e su duca mi rientro tu vari e canto bella se oiolara se buca non fa che ne incagliari oiolara se buca e canto bella se di riene tu vari a sa fine del suo mese di riene tu vari io la se buca de canto bella che se ma de canto bella se a parte manzanile e su mare canto e netto e si pare desi Spagna e a parte manzanile di che io accompagna che di appo tanto affetto che sei bella e gentile e su mare canto e netto che sei bella e gentile di che io accompagna che d'appo tanto affetto che si pare desi Spagna che dopo tanto affetto che sei bella e gentile di che io accompagna camminando in una via interesse falato domandato a Paciuto Nostra Signora mia che dell'ha carrato ai gusto con chi nudo Isa zitta de Dorino passisa me da sente mutato in cravatta canta cantata de nanni pare d'una ineddu Carrigo e rumatta
de un mancante. E sei da scalo fa che non onora che il Signore promessa. E sei da scalo come te sa missa. Il segnale de paghe tocca uno sa mano. Fa che ne un onora che tocca uno sa mano. Come te sa missa il segnale de paghe. Ma il Signore promessa il segnale de paghe toccamo non sa mano.